Tutte le mattine, nel roseto dove sono nata, mi sveglia un chiacchierio sommesso ma insistente. Non so più quanto debba serrare i petali per non ascoltare tutte le storie che le superbe mie vicine di casa raccontano. Non mi sono presentata. Sono moderna, una rosa di ultima generazione, risultato di ibridazioni, di manipolazioni genetiche. Sono bella, ma non ho quasi più il profumo che hanno le mie antenate. Ho deciso di intraprendere un viaggio a ritroso, indietro nel tempo, per ritrovare la mia storia. Sono state loro, le mie antenate, a suscitarmi questa voglia di conoscenza delle mie radici. Voglio assaggiare con i miei petali, sepali e foglie se ciò che raccontano ogni mattino risponde a verità. Così, ciao, Empress Josephine. Ciao, souvenir de la Malmaison. Ciao, la France. Vado a sentire la vostra R. Moscia direttamente in Francia. Sto per avviarmi in punta di petali quando... Attenta, ma dove vuoi andare? La voce imperiosa di Giuseppina, si crede sempre imperatrice, mi richiama. Ascolta la tua nonna, è un'avventura rischiosa. Per ritrovare la nostra storia devi andare molto lontano nel tempo, addirittura fino alle Eocene. Devi viaggiare per i milioni e milioni di anni ormai passati. Non hai idea dei pericoli che correrai, almeno se vuoi essere la Don Chisciotte di noi rose. Avvolgiti con un ramo di ortiche. E fai volare attorno a te un'ape. E adesso via, all'avventura. Avvolta nel mio morbido manto di ortiche, con l'ape che mi ronza attorno, con i ricordi che mi frullano tra i petali. Devo dare un nome ai miei compagni di viaggio. Ecco, Ronzante chiamerò la mia adorata compagna. E Dioica il mio morbido ramo di urtica. La mia nuova scudiera non vuole essere chiamata Ronzante. Chiamami Mellifera, e questo è il mio nome. Così mi ha battezzata Linneo. Una fragorosa risata scuote tutti i miei pistilli. Noi rose non siamo state mandate via dal paradiso. Abbiamo voluto noi, che siamo un riflesso dell'Eden, seguire l'uomo per non fargli dimenticare la dolce presenza del divino.
una rosa è il profumo degli dèi, la gioia degli uomini. Come il famoso viaggiatore tedesco, ho visitato Firenze a volo d'uccello, anzi a volo d'ape. Nella galleria degli Uffizi, la mia ape è irrequieta, ansiosa di portarmi davanti alla primavera di Botticelli. Ma non ho il tempo di assaporare i messaggi di Botticelli, le sue allegorie spiegate da un cicerone toscano. Mellifera, affascinata dal praticello di fiori, che simile ad un arazzo fiammingo fa da base a tutta la composizione, saltella da un fiore all'altro. Si nasconde tra la zagara del giardino delle Esperidi, ne esce inebriata, e mentre i suoi mille e mille occhi non sanno più su quale fiore fermarsi, se su mirti, fiordaliso, pratoline, rose, eccetera, volteggiando dolcemente tra i capelli della primavera, con la sua canora favella toscana declama: candida è ella e candida la vesta, ma pur di rose e fior dipinta ed erba. La bionda creatura si è posata sui miei petali, cercando il mio profumo. I suoi mille e mille occhi, cristalli sfaccettati, si appannano appena appena. Mi guarda, se si può dire, di sottecchi, e mi annuncia la sua partenza. Sai, anch'io devo tornare alla mia famiglia. Ho già fatto tanto per te. Ronzante, se mai fosse ancora viva, non potrebbe rimproverarmi niente. È il solito addio delle api. A fatica la convinco a portarmi davanti al dipinto della nascita di Venere, la dea della quale noi rose siamo attributo. Afrodite è come da sempre la immagino. Al suo passaggio spuntano i fiori, cantano gli uccelli e tutta la natura sembra gioire. Intanto il mio calice colmo di tante emozioni trabocca. Leggera la chioma, sulla nuca regge un canto di fanciulla. Dalla schiuma nasce respirando il mare. Le sue mani trattengono sospiri. Ha grappoli di baci sulle ciglia. È veramente la dea dell'amore. Ma cosa dicevi nel sogno? È stato un lungo sogno? Arriverà l'autunno e noi tutti, rose, acque, pietre, lettore, nel vento, con le foglie, migreremo lontano verso l'ultimo raggio.